Portami con te nella morte Selvaggia questa notte, portami con te nella morte Cantilene languide, inizio e fine si consuma tutto Crudele questa notte, spegne le candele profumate Esalta il tuo destino Il deserto ci aspetta impavido La tua mano paurosa trema Tutto si colma di infinito Nero e blu predominano nella stanza Mentre una goccia di sangue si perde nel nulla di questa desolante salita Non crollare di fatica Tanto il riposo eterno arriverà ad allietare le nostre anime Persi in un giro tondo che avrà la sua dolce fine Sconsiderata questa notte, portami con te Nella morte martellante proiezione di questa tortura galuppante Felice considerazione di una fine E inizio di un ricordo lontano Grazie per la visione! Grazie per la visione!